Qualcuno mi confonde con il rosso dei tramonti, del respiro che ama la primavera del cuore. Sono nata con la libertà dei passi che rimangono dove l'uomo teme il vuoto. Abito stanze segrete dell'universo che tace ogni invisibile attesa. Ci sono stelle che invocano il suono acerbo del crepuscolo, mute ascoltano con occhi di cielo il pianto del mondo. Rimassero sospesi a rubare sorrisi, dimenticando il buio dei giorni. Invisibile l'amore carezzava lieve con occhi giuse il peso delle parole.